Movida Television, musica, eventi, moda, spettacoli, news, Movida Television, il programma di intrattenimento ideato da Lucio Ruggero. Se vuoi essere protagonista e avere le telecamere di Movida Television, chiama il 348-8239-263 o scrivi a movidatelevision-libero.it Movida Television, seguici anche su Facebook, Youtube, Twitter, www.livestream.com slash Movida Television Amici di Movida Television, iniziano le nostre serate estive, targate 2016 e noi questa sera ci troviamo con le nostre telecamere a Caivano, precisamente all'Anfiteatro Caivano Arte. Qui con me la nostra inviata di Movida Television, nonché la presentatrice di questa serata, Tilde. Buonasera. Amore, come stai? Bene, e tu? Bene, bene, finalmente ci becchiamo perché ci vediamo solo tramite servizi televisivi. Senti, vabbè, sì, come abbiamo detto, iniziamo quest'estate, la iniziamo proprio nei migliori dei modi, no? Con questi bei personaggi che abbiamo questa sera, Alessio, Ida Rendano, Nello Amato, Giuseppe Attanasio, qualche altro ospite pure ci sarà. Ah, quindi ci vuoi incominciare a svelare qualcosina? No, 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 altrimenti poi i nostri amici di Movida Television cosa vedono, dai. Hai ragione. Allora io direi, ma occhio alle immagini. Ovvio, state con noi tutta la serata, un bacio anche al nostro Lucio Ruggero. Ed eccomi qui con l'organizzatore di questo bellissimo evento qui a Caevano, Luigi Esposito. Buonasera. Buonasera. Allora, questa sera grande spettacolo in questo anfiteatro molto suggestivo, molto bello. Iniziamo così quest'estate 2016 con grandi artisti. Come nasce l'idea di questo spettacolo? L'idea nasce da, diciamo, questa arena del Teatro Caevano Arte, che mi ha ispirato a una bella notte di festa, di inizio estate. Questa è la situazione. Quindi, insomma, vogliamo festeggiare insieme all'inizio di quest'estate 2016. Ricordiamo quali saranno gli ospiti? Allora, gli ospiti saranno Alessio, Giuse Attanasio, Ida Rendano e Nello Amato. Ah, benissimo. Allora, invitiamo tutti quanti a vedere questo spettacolo e a goderci, insomma, questa bellissima musica. Va benissimo. Abbiamo anche qualche ospite a sorpresa. Abbiamo un buffet della bar Beautiful, che ci ha sponsorizzato un pochettino in questa avventura. E altri amici che hanno collaborato un pochettino a questa festa. Cari amici di Movida Television, noi siamo sempre qui. Mi trovo allo stand di Beautiful Coffee, una location ormai nota, ha già le nostre telecamere. E questa sera, insomma, il pubblico sarà deliziato dalle delizie del Beautiful Coffee, giusto? Esattamente. Abbiamo qui, solo per il pubblico di Caivano, questa meravigliosa buffet di dolci preparati appunto dal Beautiful Coffee, famoso ormai in tutta la Campania per la sua più grande, diciamo... La specialità che ricordiamo è il ciocobabà. Buonissimo, buonissimo. Infatti, vogliamo invitare tutti quanti a raggiungere le sedi del Beautiful Coffee. Sì, sicuramente. In strada provinciale Fratta, numero 42, Crispano, e in via Brugnano, 65, Orta di Atella. E mi trovo qui con Gennaro Farago, che questa sera è un ospite di Luigi Esposito, qui a Caivano Arte. Buonasera. Buonasera. Sono qui come ospite. Ci do una mano a Luigi, che è un carissimo amico mio. Sono contenta che sto qua e facciamo una bella festa. Questo è tutto. Facciamo una bella festa, divertiamoci, tanti artisti, tanta bella musica. Insomma, che dire, devono venire tutti qui, no? Tutti qui, tutti qui. Ed eccomi qui con il primo grande ospite canoro di questa sera, attesissima Ida Rendano. Buonasera. Ben ritrovata. Sono contenta di incontrarti. Un saluto a tutti gli amici che ci guardano, di Movida Television, ovviamente. Sì, stiamo qua a Caivano, al Teatro d'Arte. Teatro che io amo in modo particolare perché ci sono venuta qui per la prima volta come attrice. Facevamo le prove dello spettacolo di Nino D'Angelo Corvaz, quindi conosco bene il teatro. So l'emozione qual è, quindi sono tornata qui molto felicemente per questo mio miniconcerto, per questa serata importante. E ringrazio l'organizzazione di Gennaro Farago, ovviamente, per quanto riguarda la mia venuta qui a Caivano. Bene, quindi c'è una grande emozione perché, tra l'altro, questo anfiteatro è davvero molto suggestivo. Poi, tra l'altro, sono tantissime le persone che ti seguono, che, insomma, sono innamorate della tua musica. Ma sono innamorate. Io credo che quando trasmetti delle emozioni e riesci a colpire il cuore della gente, difficilmente ti abbandonino. Io, diciamo, il mio progetto, il mio volere, in ogni disco che faccio, in ogni CD, quello di raccontare le storie di tutti quanti. E quando riesci a colpire in questo modo e a raccontare la verità nelle tue canzoni, la gente ti ama e non ti abbandona. Questa sera cosa ci farei ascoltare? Tant'ero late del nuovo CD per sempre, ovviamente la stessa per sempre, ma come da per miet, te spusas, che ne so, che lo sa. Bene, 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 non anticipiamo altro. E ricordiamo qualche vecchio successo che comunque fa sempre piacere di ascoltare. Benissimo, allora appuntamento tra poco qui da Caivano Arte con Ida Rendano. Ciao! Ed eccomi qui con Angelo Angelino, anche lui presente questa serata d'estate qui a Caivano, precisamente all'Anfiteatro di Caivano Arte. Buonasera! Buonasera a te e buonasera a tutti gli amici di Movida Television. Allora, come va? Che emozioni c'è ad esibirsi questa sera? Eh, tante emozioni, poi è sempre una bella emozione esibirsi in pubblico ed è una bella emozione proprio qui nel paese in cui sono nato, dove sono cresciuto, quindi io sono di qua e gioco in casa questa sera. Eh sì, gioco in casa, tra l'altro ci sono anche delle persone che ti ascolteranno con grande voglia, con un grande piacere. Questa sera cosa ci farei ascoltare? Eh, canterò un po' delle mie canzoni che, diciamo maggiormente canterò le canzoni che fanno parte del mio quinto lavoro discografico ed ultimo in ordine di uscita e diciamo che canterò quelle là, qualche duna di qualche disco precedente, quindi un po' di tutto. Benissimo, quindi invitiamo tutti gli amici di Movida Television ad ascoltarti. Ok, grazie. Ciao a tutti gli amici di Movida Television. Grande festa, grandi ospiti, grandi amici. Io mi trovo in compagnia di Gigi Marini, buonasera. Ciao, buonasera, buonasera a tutti. Buonasera alle persone che ci seguono da casa, le persone che ci seguono stasera diretta da questo bellissimo posto, Anfiteato di Caimano. Sono contento di poter dare il mio contributo musicale per questa bella serata e un ringraziamento va alle persone che hanno organizzato questo bel evento. Eh sì, davvero un bel evento. Infatti ringraziamo tutti gli organizzatori, tante persone che sono venuti ad ascoltarvi. Insomma, cosa ci farei ascoltare questa sera? Diciamo che è una sorpresa. Dai, facciamo soltanto la prima chicca. È un brano che io ho inciso un pochino, un pochino, un pochino di anni fa, che si chiama Bellissima Pazzia, in compagnia proprio dell'artista amica Ida Rendano. Ed ecco che dopo tanta attesa, finalmente qui sul palco, Ida Rendano! Siamo con una bella canzone d'amore, dedicata a tutti gli innamorati, un dettaglio! Dai! Sarà il modo di parlare, gli occhi verdi come il mare, come muovere le sue mani, quando stringe il mio domani. Sarà forse il suo profumo, uno cambia, non mi sciura, questo maschio è troppo forte, ma perché non c'è la mia corte, come parla il suo padre, che un suo mamma va a fare, per sposarsi ogni mattina. Ed eccomi qui, insomma lo spettacolo è appena iniziato, tante persone, ecco Ida Rendano che si è appena asibita con la prima canzone, allora come sta andando? Benissimo, troppo bello. Che emozione c'è questa sera? Un'emozione forte, spero che vengano anche altre gente. Sicuramente verranno altre persone perché gli ospiti sono ancora tanti, allora cosa ne pensi Luigi? Ma è un inizio di una bellissima serata come vedete, ce ne saranno anche altre. Benissimo, allora tra pochissimo continuate a sentire Ida Rendano sul palco, ciao! Tanti giunti. Ci sono le persone, parli di me. Non sono più quella ragazza che più guadri. Lontano salvi. Lontano salvi. Lontano salvi. Fai un passo indietro, le vai la tua libertà. Lontano salvi. Lontano no, non c'è mi. a te, sulla città, sei la cura, nella settimana che ho un piede a pagliare. Quando stiamo avvicinati, bacalata e volata, mondo fatto da sto solo, pieno sanata, amamorata, non va più da di star bene, tanto soggio non è vero, mi ha spugnato più la notte, dì una macchina da schiusa, mi risci una data pure, non pensare che domani tu ne fai mai su me. Un brugnato nata volta, hai discemo sorprenduto, hai distrutto la mia vita, me ne manda questo amore, se è abbastanza senza di amore, non ci pensi che sto male, la mia tua e i miei regali, tutto quello che ha di me, e io ti ho perdonato l'ora, troppo tardaccio da vita, mi ho pensato solo a te. E come vedete alle mie spalle, tante persone che stanno esultando per la grande musica di D'Arendano, ma attenzione, lo spettacolo non è finito, occhiali massimi! E come vedete alle mie spalle che stanno esultando per la sua grande musica, però lo spettacolo è solo all'inizio, quindi occhio alle immagini! E come vedete alle mie spalle, e allora, penso che non si è abbastanza senza di amore, se non si è abbastanza senza di amore, se non so, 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 E' un po' che volerà, come bello stu'olore, il mio altro oro non lo guarderà. Quando ti nascendo stai, la più bella è sto santo che stai qua, nella donna ogni po' e la spiglia sto voglio tornare. Ed ecco che è arrivato il momento del grande duetto di Ida Rendano e Gigi Marini. Ascoltiamolo insieme! Diventare solo tu, non tornare a casa mia, raccontando una lucia. Che bellissima pazia, rimanere a letto e poi fare l'amba insieme a te per svegliarci un caffè. Non so cosa faccio mai, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per giocare o fare l'amore. Dati un brivido normale, come non ho fatto mai. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. Stati accanto dopo i giorni, per amarti senza cuori. grazie grazie a tutti ed eccomi qui in compagnia di un altro super ospite di questa serata qui a Caivano nell'Omato, buonasera buonasera a lei, come sei bellissima comunque grazie, ma anche tu ma anche tu sei proprio bello, ti vedo proprio in forma abbastanza sei pronto per questa serata d'estate? sono anche inorgoglito di stare qui stasera il teatro arte Caivano una bella cosa d'estate e mi fa piacere di partecipare cosa ci farei ascoltare questa sera? non lo so, quello che mi esce ah così, è improvvisazione i migliori successi dell'Omato sicuramente benissimo, allora facciamo un saluto a tutti gli amici di Movita Television e invitiamo a guardare il servizio tutti insieme nell'Omato ciao, un bacio vi voglio bene non andare nei posti la tua esistere con me si non guarda la strada va finta e non muovere il mio numero dalla tua agenda tu le hai canciata se tu scuola forse me non c'è non c'è se le feste dentro la doi mi posso da te e mi devo ogni cosa che te non potresti parlare se tu metti a volare tu lo sai non lo voglio sapere mamma la sua amare ricordo l'uomo agli amori tutti mi posso da te siamo da morire la maggio per capire perché st'amore è da fornire e stavano l'amoristo capo per te procede la grande la serata qui all'Anfiteatro di Caevano Art ed eccomi qui con Jenny De Maria che duetterà con Nello Amato buonasera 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 a voi veramente stasera sono emozionato perché devo fare il pezzo a coppia con il grande artista Nell'Amato il singolo porta per titolo Anna Storio Vera che sta andando alla grande grazie a lui di cuore veramente e a voi che emozione c'è ad esibirsi in questa grande location è sempre un'emozione oltretutto per stare con i grandi artisti come loro Nello Amato che ha fatto la storia per me veramente sono inorgoglito di questa cosa veramente buonasera su con le mani e si stupendo con me giuro o di bene fa la logora niente e non capisco cosa vuoi da me e torna a perdere e non capisco cosa vuoi che non mi sono andate è vero perché ho mangiato di essere e sempre non mi sono andate e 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 non mi sono andate Quando ti spoglio, ti salosi ma assomiglio Sono gelosa pure, si non lascia essere tutte Ma sono gelosa Una storia con tre cuori Non può avere mai un domani Su di noi ho contato tutto Ma se lui con te è perfetto Io non so più cosa fare Non lo puoi chiamare amore, no Se alcun mi dà Stefania, vai! Non esistere, ti prego Devo riagganciare, giuro Io con te ci vengo a vera Non mi fa gagnare buonasera Sono stanta dentro e modile Quei stupide ossessioni Scriverai la mia storia Tu non puoi mai capire, allora te lo sa Quando sto sulle notte non posso chiamare Sa bene da stai, se non riesco a dormire A ciò non si immagina Che io mi faccio un fri A te non te ne porti a me La vostra amore Mi metto amore Mi chiamare Da un ruolo per difusione Sono facile Io per te ma ci imparare Io voglio affingere Se ci faccio amore Ci stai dove ne prevede Tutto sta procedendo per il meglio Qui all'Anfiteatro di Cavano Orze E ora è la volta di Nello Amato Ascoltiamolo insieme E cuore nel lunghe E mi non ne portate Sucrì così farà Sucrì così farà Sucrì così farà Grazie a tutti. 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 Cari amici di Movida e Nello Amato sta concludendo la sua esibizione ma tra poco ancora due grandi ospiti, Alessio e Giuseppe Nasio. Intanto ascoltiamolo insieme. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Seguite il servizio e seguite il servizio. Su, non c'è, per attimo. Tu sentirei squillare con te le famiglie, lo che va a prima volta o non lo fa di un pic, vedrà di gente più scusa con la famaglia o ma sua falsità. S'ho ne va di tutti! Sì! Passo dice sempre sì quando tu me ne avvii è più facile il soggiorno non dormo, ma tu lo sai perché siamo quasi donne e non dormo. E non dormo, ma tu lo sai Mas se vedo in stazione quando non lo fa di azzer se di spanto d'ora non torna mai già se vorrò una cosa non puoi spingare a tu perché non devo bene non osano adziar se vedo in stazione quando vora che ne fredura non ci viene tu Il mondo di te scala e dopo un minuto Pensavo a un gioco su due asali Sova qui si Più forte Si sai dai Tu senti le squillare Il tuo telefonino O che la mia mamma Io non posso e non mi E' un grande applauso con te Alessio si sta esibendo qui Pubblico in grande delirio Noi di Movita Television sempre presenti E grandi eventi Occhio alle immagini Guardati se vuoi Pensaci al tuo diavolo Diventare un angelo Se perdere attitudini Un angelo sarò per te Tu chi sei E lo fa voler Il mio son dolcissimo O non avrai Sirei tutti Ti sorprendero nel cuore Sarà facile Caratilde La volta di Alessio E la volta di Alessio Sta andando benissimo La gente prima Si stava un po' battendo Però mamma mia Esagerando Pubblico in delirio Io sono sfinita Sono sfinita Non ce la faccio più Però è una grande soddisfazione E allora vieni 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 qua Ricordiamo Alessio Alessio Io non lo giurirai Vieni la tua mamma Su, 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 su Mi pensa a me Quando non vorresti Quando fossi qui Cosa mi faresti? Lo sai Vogliate poi Voglio farmi amore Non ce la fai A dimenticare Che sono io Che ti batto in testa Grida del fogo Non è una risposta Lo sai Ti porto via Come una tempesta È una bugia Dile adesso basta Dile adesso basta E nel silenzio della notte Vuoi morire Ti manca l'aria Non rire E fa le lacrime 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 Da giudirò sento Ti lascia andare A quel ricordo maledetto E le mie labbra E dici E dici E dici E dici E dici E sembrava il paradiso Il nostro letto Noi E cremo Il nostro letto Il nostro letto E non ci vuole E ora ci non va Poi ci vuole A voi! E' così dura la realtà Invece ti dovrei odiare Lo giuro che non lo so fare più vita è Ma quanti giorni senza te io non riesco Io solo chiedi Mi fanno male E poi Futuro con te Con un bimbo che ci chiamerà E mi voglio creer Inocente giorni in nostro mondo E mi voglio creerci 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti